sì, guardare avanti, non guardare indietro, quindi crescere, perché è no al carbone, è no al petrolio, è no al metano, è no al gas, è no alle trivelle. E allora ci scandiamo quei legnetti. Il leader della Lega, Matteo Salvini, dal palco elettorale di Lanciano, lo ha detto chiaramente da che parte sta il vice premier del governo giallo-verde, che è la stessa parte dove stanno i suoi candidati al Consiglio regionale dell'Abruzzo, che sul palco lo applaudivano insieme alla folta platea della Sala 1 del cinema Chuck City. Le dichiarazioni di Salvini non sono passate inosservate nella città simbolo della lotta a Ombrina Mare. Dopo il candidato presidente del centrodestra Marsilio, anche Salvini sostiene le trivelle, commenta Alessandro Lanci di Nuovo Senso Civico. Il ministro dell'Interno dimostra di non conoscere la storia più recente di questa parte dell'Abruzzo, che si è battuta con forza e coraggio proprio contro la deriva petrolifera. Un insulto agli abruzzesi, lo definisce Lanci, ricordando le migliaia di cittadini che assieme alle istituzioni hanno marciato insieme per fermare Ombrina Mare. Con lo stop definitivo giunto attraverso la legge di stabilità del 2016, coronamento di un percorso politico avviato da Giovanni Legnini, che continua coerentemente a dire no alle trivelle. E io sono assolutamente contrario a questa posizione, per tutte le ragioni che hanno animato i movimenti, le battaglie, i risultati conseguiti, ai quali io ho dato il mio doveroso contributo, perché non è possibile riaprire questo capitolo. No alle trivelle sul nostro mare, sulla nostra costa, che ha ben altra vocazione, no alla petrolizzazione del territorio, che ha ben altra vocazione ambientale, turistica, di promozione, di produzione, di qualità, tutte cose che i cittadini hanno ben compreso e che noi dobbiamo fortemente sostenere. Noi vogliamo un ambiente pulito che si possa promuovere, vogliamo uno sviluppo sostenibile, una crescita sostenibile che crea opportunità di lavoro e non le distrugge.